Sostituire in moduli come quelli per l'iscrizione agli asili nido e alle scuole dell'infanzia le parole mamma e papà con un più generico genitore. Non è una differenza da poco se è vero che la proposta della neoconsigliera comunale con delega sui diritti civili di Venezia Camilla Selbezzi ha già scatenato polemiche e prese di posizione, a partire da uno scambio di battute interno alla maggioranza. Lo stesso sindaco Giorgio Orsoni ha detto che la consigliera Selbezzi non è partita bene, ma lei una lunga esperienza sul tema dei diritti e contro le discriminazioni, anche etniche e religiose, non indietreggia. La sua è una proposta al passo coi tempi. Preso atto che in Italia esistono diverse, in Italia e nel mondo, diverse tipologie familiari, la parola genitore le comprende tutte, comprende le famiglie che hanno una madre e un padre, comprende le famiglie fatte da una sola donna, da un solo uomo, comprende le coppie omosessuali che hanno figli, quindi le famiglie arcobaleno, quindi ci può essere un bambino o una bambina che hanno due mamme o due papà, che hanno un papà vedovo, che hanno una donna single, che hanno dei genitori eterosessuali. E si tratta solo di un primo passo di una battaglia che la delegata sui diritti civili intende condurre per eliminare qualsiasi forma di discriminazione e promuovendo una cultura dell'integrazione e della tolleranza a partire dall'educazione scolastica. Il 25% di giovani adolescenti europei che tentano il suicidio è a causa di discriminazione per il loro orientamento sessuale, capisce? Il 25%, uno su quattro.